Hai rotto tutto il passapassa C'è la scossa in città, non ha messo le cose vicine a me Luccia, hai rotto il passapassa Due bottiglie a me No, è uno scritto, è uno messaggio su Io voglio che domani mia voce C'è Luccia? Perché me lo dicevo che devo andare Ma no, ci pensi nuova, senti Luccia, tu non ti puoi informare Sto personale, sono spazio Io non mi fermo, non mi fermo Mi bevo, mi metto un'acqua con le cassette e bevo Ma scusa, ma due cose Ci possono prendere, due da 24 No, no, no Ormai i tuoi cani sono aperti In più dalla pranzia dobbiamo passare Ah, dalla pranzia E perché dalla pranzia? Scusa, non lo prendi E per fare il monte bianco, dalla pranzia Dove passare E perché mi fai il monte bianco? Perché faccio il monte bianco Ah